Paola, Chiara, su, cric e croc! Chissà dove si cacciano sempre queste due salame. U la la, Peppino Di Capri, è proprio lei! Sì, sì. Paola, Chiara, c'è una sorpresa per voi, c'è Di Capri! Di Caprio? Leonardo? Ma ti faceva più bello nel Titanic. E col naufragio la pelle si sciupa. Ragazze, questo è Peppino. Ah, sei il suo cugino? Testa di legno, è Peppino Di Capri! Peppino Di Capri? Ma è famosissimo! È più di trent'anni che sulla breccia! Sì, ha dato persino il nome a un'isola! Ischia? Capri Balenga! Ah, io so quella tua canzone che fa... Roberta! Ma Roberta, quella delle mutande? Allora sei turgida di stupidezza, eh? Se la stupidezza gonfiassi le persone, tu saresti la donnina Michelin! Ragazze, ma fumate robe esotiche o vi è partita la marmitta? Io so quella tua canzone bellissima, quella che parla di funghi. I funghi? Ma sì, quella che fa... Champignon! Per brindare a un incontro! Oh, è una storia romantica! È la storia di lui che per festeggiare beve un frullato di funghi e muore! Io non ho mai scritto una cosa simile! Ma allora, Peppi, perché sei venuto qua in questa banda di ciucchi? Ma non so, per brindare a un incontro! Che simpatia! Più, più, più! Che voce notte che hai! Oh, Peppi, ci fai un acuto? Wow! Ci fai un basso? Wow! Ci dai 50.000? Adesso basta, eh? Oh, a me piacciono tanto le canzoni napoletane, peccato che non capisca le parole! Ma tu non capisci neanche quelle in italiano, eh? Ma senti che parla! Che lei studia l'inglese e ieri per dire Windows gli è andato l'apparecchio nei denti giù nella trachea e abbiamo dovuto metterle due dita in gola per tirarlo fuori! Guarda, sei proprio stupida! Però adesso lo dico benissimo! Senti? Windows! Il signor Di Capri, le dia una botta sulla schiena! Ecco, grazie! Perci andare a un incontro! Basta, su, facciamo il medley! No, no, no! Cantiamo quella canzone bella che lei lascia a lui e lui va a dire in giro che lei ha il parrucchino! E che è questa? Non ho mai scritto una cosa del genere! Ma sì, è quella che fa! A Stupé la gente si chiede perché Eh, a Saint-Tropez la luna si desta con te Vuol sembrare ancora più bella se levo il cinema a me A Saint-Tropez Schisa So che è soltanto una schisa